Ehi, barba! Ragazzi, questo è il nostro futuro, eh! Che bella! Hai messo tabbo per l'orecchia? Lo sapevo io! E sapete voi questa menzogna? Come si, come si, come si, come si, come si! Per giocare con un altro chilone Un gesto piano Dai, dai, dai! Passare per sorridere Una bugia Per essere male Crescerai Poverai Crescerai Anniverai Crescerai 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 Leonardo, Sofia, Martina, Veronica, Consuelo, Azzurra, Martina, Jacopo, Francesco, Nathan, Joelle e Cristian! Ci sono due vendi così... Grazie!